Rosa. Papà. Si è innamorato di chi sta? Non ci hai capito come guarda? Tu sei da qua la mamma. I sentimenti non sei a nascondere. E invece secondo me non ci sta proprio niente male a mostrare i sentimenti. No papà, ti prego. Allora voglio scegliere. L'amore posso. Non sei raggiudato sempre. Non è difficile, no? Allora. Allora. Rosa. Rosa. Tarante. Oh. Non sia così, tu. Non sia così. Io ti amo, Carmine. Rosa, no! Hola. Oh. Ehm. Ehm. Rosi. Com'è? Grazie a tutti per aver guardato il video.